La 22esima edizione del Toccatì si svolge quest'anno nel quartiere di Veronetta, quartiere che abbiamo deciso di raccontarvi nelle sue tappe salienti, cominciando proprio dall'ingresso, da Porta Vescovo, che fu di origine scaligera, poi rimaneggiata dai veneziani e dagli austriaci e che ad oggi corrisponde ancora all'ingresso non solo del quartiere ma anche della città. La piccola Verona, la Veronette, così chiamata dai francesi a fine Settecento, in modo da sbeffeggiare questa parte di città occupata a quell'epoca dagli austriaci. È oggi un luogo dove troviamo retaggi storici e artistici di quella che furono Veronetta in quegli anni, a partire dai suoi palazzi storici, dalle chiese antiche, dalle caserme militari, attraverso le sue vie pittoresche. Altro luogo che interesserà il festival sarà il Bastione delle Maddalene, originariamente di forma pentagonale, fu il primo realizzato dai veneziani qui a Verona, restaurato nel 2014 e che viene compreso all'interno di un progetto che vedrà la realizzazione di un parco da qui fino alla zona universitaria di Polo Zanotto. La Provianda di Santa Marta, che si affaccia sul nuovo Parco dei Bastioni, era il sito di approvvigionamento dell'esercito austriaco durante l'Ottocento, con il panificio e i silos del grano. Restaurata sapientemente nel 2015, ospita oggi alcune facoltà dell'Università di Verona e la biblioteca. Sarà inoltre possibile visitare una serie di chiese, tra cui Santa Maria del Paradiso, San Paolo in Campomazio, Santa Toscana e anche Santi Nazaro e Celso, scarigno del Rinascimento veronese con la sua cappella dedicata a San Biagio. Palazzo Boccatrezza è il più importante edificio signorile di Veronetta, realizzato alla metà del Cinquecento dalla famiglia Murari. Dagli anni 70 fino al 2012 ha invece ospitato l'Istituto d'Arte e dopo anni di abbandono sta vedendo ora un grande recupero che sarà un'opportunità per il futuro del quartiere. Abbiamo tralasciato molti altri luoghi di interesse che meritano di essere visti. Per cui vi invitiamo a scoprirli durante i giorni del Festival del Toccatì, dal 13 al 15 settembre.